Hello my friends, today I'm with Alan, an Italian professional bodybuilder, and let's see our osteopathic treatment. Let's go. You can sit here. Ok, Alan? First time? Prima volta che fai questo? Sì. Ok. Adesso lasciati vedere. Bravissimo, abbandonati del tutto. Rilassati, morbidi. Bravo. Si dà a shift, questo è uno scivolamento occidentale. Bellissimo. Possiamo parlare sia italiano che inglese a casa. We will speak a little English and Italian for everybody. Ok, one more, relax. Perfetto. Allora, you can take off your shoes, puoi levare le scarpe. Facciamo un piccolo test in piedi qui. Ok. Piegati in avanti piano piano. Bene in front of you, ok, anche la testa è rilassata. Puoi tornare. Molto bene. E adesso pancia in su qua. Quindi supina. Ok, ti puoi rilassare, comoda comoda. Sei pronto? Look here. We have also the Italian bodybuilder and he is the boyfriend. Right. Lascia le gambe rilassate, bravo. Ah! Con la paura. She's a little afraid. No. Che Pain, bellezza. dolore? No? No, no. No pain. Just afraid. Sì, sì, sono un po' stanca. Questa è la prima volta, eh? Sì, sì. First time doing this kind of treatment. Questa è la parte più curiosa, infatti, che ho visto sui video. Questa? Sì. La prima? Sì. È uno sblocco bello grande quello. Avevo immaginato, infatti. Lascia a me, rilassata, giù le gambe. Perfetto, ferma così. Ah, Bene. fantastico. Ne facciamo un'altra. Adesso stendi le gambe di nuovo. Brava, lascia fare a me, rilassata, morbida, morbida. Brava, perfetto. Piccola pausa.
Bene, allora, ruota tutto da questo lato. Così? Sì, sì, e rilassati. Bravo. Bravissima. Facci su. Paura? No, questo lo fatto male perché i lombari li soffro un po'. Soffri un po' lì, eh? Rilassa che intanto controlliamo. Un lato è già andato, eh? Stiamo lavorando sia dall'anca che dal bacino. La lombare. Ok. Saliamo un attimo sulla dorsale. Morbido, morbido. Piega tutte e due le gambe in appoggio. Brava. Adesso rilassati. Lascia morbida. Brava, già fatto. Seconda, morbida, morbida. Ah! Ci sei? Abbiamo un urlo di tecnica. Voglio vedere lui che cosa gli combini. Dopo abbiamo la vendetta, eh? Eh sì. After we left the video with her boyfriend, so we will have the revenge. Ok, qui sta andando bene. Rilassa, bravissimo. Bravo, morbido. Queste sono costole, eh? Sì, sì, ma già ho sentito poco poco una. Tutto bene. Tutto bene? Ok. La cosa bella è che i lombari si sono completamente rilassati adesso, neanche sento più dolore. Sì, c'è una grossa tensione lì. Sì. Mancano ancora un paio di tecniche poi, eh? Però c'era anche l'anca che era bloccata da questo lato. Comunque stiamo proseguendo bene. Tu lo sei fisicato, non si capisco. Facciamo le fatica Ma qua, la palestra, vedi? quotidiana. Per contrazione. C'era tutto quel pallone lì sotto, no?
ruota da questo lato, vieni un po' più su anche. Turn on this side, ok. Stretch your legs, stendi bene le gambe. Bravissimo. Lasciati cadere, brava. Bella che questo è un video di ASMR, no? Che sarebbero quelli, sai, silenziosi. C'è qualcuno che solamente avrà le cuffie, se ti arriva una botta pure io. You're sorry for the loud sound, but it's okay. Ma è inevitabile. È giusto, è autentico. Va bene. Seconda parte. Nel frattempo sono già scappati tutti i pazienti fuori. Non si è giusto tutti sulle Una gambe. classica scena tra il dentista che tutti no? Di portarla via. Strillano e sono scappati tutti quanti fuori. Rilassa, brava, fai per me, morbida morbida, fai una bella ispirazione. Ok, fuori. Perfetto. Morbida morbida, abbandona le gambe. Brava, eccolo. Bravissima. Adesso abbiamo finito. Con la Le parte lombari lombare. sono rinate. Sì, è andata. Allora, mettiamoci un attimino seduti con i piedi fuori. Intanto proseguiamo. Riprendi un attimo, brava. Ah, ma mi dite così? Non so se si può ancora stare, quindi. Ne abbiamo da fare. Vediamo un secondo alle spalle. Morbida, morbida. Rilassati. Brava. Lascia rilassata. Molto bene, morbida, morbida. Brava. Ok. Lascia più morbido, morbido. Abbandonata, brava. Bene. Lascia rilassata. Morbida, morbida. Brava. Lascia il braccio. Benissimo. Pancia in giù, posizione della sfinge per fare questa tecnica. Bravo, appoggia i gomiti. Benissimo. E adesso lascia cadere la testa completamente. Brava. Lascia la testa a me completamente. Abbandono tutto quanto. Bravissima, faccio io. Lascia a me, ti guido io. Perfetto. Brava. Abbandona la testa. Morbida, brava. Favoloso. Questa è bellissima ed efficace. The Sphinx technique. It's an important technique. Ok. Adesso pancia in giù normale, ti stai rilassata giù. Braccia con i fianchi. Ok.
Take a breath, inspira. Ok. Exhale. Fuori. Brava. Facciamo un'altra. Take a breath again. Inspira. Fuori. Rilassa. Brava. Questa è per le ginocchia. Questa è la prima per il ginocchio, questa qua invece per la caviglia, qua. La senti sulla straga proprio questa articolazione qua. One technique was for the knee and the other one for the ankle. Please hold the edge here. Tieni forte qui. Ok, bene. Ottimo. This was for the hip, questa era per l'anca, Sentito interno? Sì, si sentono piccoli, non si sentono fuori, ma li sento io. Bene, pancia in su. Siamo supini, rilassata. No. Vieni un pochino più su. Allora. Morbida, morbida. Rilassati, brava. Cioè, niente di più bello. Più rilassata che puoi, bravissima. Morbida, morbida, perfetto. Malgrado le manovre di prima sulla cervicale, ancora fa... Ce ne abbiamo 7. Quindi Sì. non dico che dobbiamo farle tutte, ma quelle più importanti. Ah, ok. Quindi ancora qualcuna ce n'è. Io lo sento con la palpazione. Sì, sì. I can do more than one technique. 7 vertebrae, cervical vertebrae. Ok, one more here. Relax. Good. Turn on this side, please. Quindi verso l'altra, rilassati.
last here. Ok. Lasciati cadere, rilassata. Bravissima. Pancia in su, ci siamo. Ok. Sei intera? Più di prima. Più di prima. Puoi stendere le gambe, rilassati. Apri poco la bocca, meno, rilassa, brava. Lascia morbida morbida. Di nuovo, un pochino, rilassa. Ancora una, rilassa, rilassa. Bravissima. Riposo. Take a break. Let's work on the jaw now. Lavoriamo sulla mandibola, rilassa, giù. Perfetto, ferma così. Lascia la bocca abbandonata, quindi lascia questa parte che sia un po' mobile. Riesci ad abbandonarla? Perfetto. Anche leggermente socchiusa. Ok, morbido morbido. Sì. Bene, siediti da questo lato, ti riprendi un attimo, apri leggermente la bocca, poco, ok, adesso puoi lasciarla rilassata. Abbandona la bocca completamente. Brava. Benissimo. Ultima tecnica, pancia in su, sempre qui. Andiamo. Benissimo. Ok, you can sit. Tutto bene? Alla grande. Everything okay? Okay. That's all, folks. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Ciao.